È chiaro che quando uno arriva alle mille partite giocate capisce anche che è passato tanto tempo e che magari qualche ruga in più ce l'abbiamo però la portiamo sempre con grande dignità e quando siamo in campo secondo me dimostriamo ancora e stai dimostrando tu di essere ancora in grado di poter tenere testa anche ai giovanotti di vent'anni e questa è la cosa che conta. Ciao Melon, grazie per le tue 1000 partite come professionale questo significa che già stai in maggior sette e voglio approfondire per te felicitati per questo numero che non lo consigue praticamente nessuno e per questo momento che abbiamo compartito che hanno stato moltissimo a seguire dando le caia a gli guanti e molta suerte un beso amico Iker Casillas, molti felicitati per questo successo di più in tua vita e voglio sapere che è un orgoglio per me il poter comparten la cancha con te e che ti spero lo miglore in tua vita leggenda San Iker Casillas Ciao Iker, grazie per le tue 1000 partite, grazie per le tue 1000 partite, grazie per le tue grazie per le tue grazie per le tue grazie per le tue 1000 partite, grazie per le tue grazie per le tue grazie per le tue grazie per le tue ero il miglioro, ma non, tu sei il miglioro molte felicità per i mil milioni di partiti sei così, sei un gran esempio guardate sempre il miglioro disfruta, allarga tutto quello che puoi perché giocare a fútbol è il miglioro e già sai che quando ti ritiresi qui ti esperiamo a tutti che già hace anni non ritiriamo e te stiamo sperando con i bracci abierti un abbraccio forte, crack e inhorabona per tutta la tua carriera eri appena un figlio e ora sei un uomo e con una carriera envidiable per tutti grazie per questo partito numero 1000 grazie a Porto per poter divertirlo grazie a te felicità per i milioni di partiti spero che faccia più giocati durante la tua carriera che è una carriera molto gratificante che tutti i fottbolisti gostariano di avere una carriera come la tua